Mio signore, sapevo che uccidervi era impossibile. Non ho mai disperato. Ritorna a Sparta e preparati alla battaglia. I nostri fratelli sono morti. Puoi ancora impugnare una spada? Uno spartano non si arretti. Fa come ti ordina il tuo Dio. Che ne sarà di voi signore? Quale Dio? Andrò a caccia di Zeus. A quanto pare ho ancora alleati sull'Olimpo. T'è andata bene. Torna sull'Olimpo, mostro! Devo affrontare Zeus! Osi sfidare il Dio della guerra? Non sei più il Dio, Kratos. Zeus, l'Olimpo e la spada che ti conferisce il potere non saranno più alla tua portata. La tua sola speranza è trovare le sorelle del destino e viaggiare nel passato fino al momento in cui Zeus ti ha tradito. Solo così Zeus sarà vulnerabile. Kratos, per ottenere la vittoria non ti basterà il mio letto. Kratos, per ottenere la vittoria non ti basterà il mio letto. Tittana del titano. Dio, vai carsi in questo luogo. Ecco, tu dovresti essere il fratello di Gaia. Non sei abbastanza forte per sollevare le dita del grande titano. Devi liberare Pegas o Kratos. Solo con lui raggiungerai le sorelle del destino. Fa piacere vedere che hanno riciclato un po' tutto. Curaccio. Dio della guerra, sei vivo? Non sono più un Dio. Chi ti ha condannato a questo supplizio? Zeus, il mio unico crimine è stato aiutare gli uomini. Ma quando portai il fuoco dell'Olimpo ai mortali, Zeus mi accusò di tradimento. Come punizione mi ha reso mortale e mi condannò a essere straziato ogni giorno da questo uccello maledetto. Poi, al calare della notte, le mie ferite guariscono. È il giorno dopo di nuovo. Quanto tempo sono rimasto qui? Quanto a lungo ho già sofferto questa maledizione? Davvero non saprei dirlo. Curaccio. Teso obbligo, fantasma di Sparta. Liberami da questo supplizio. Non devo bruciare tra le fiamme dell'Olimpo. Non esiste altra via. Uccidimi, Kratos. Uccidimi. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, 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 sì.